La scuola è l'unico posto sicuro. Questi non vogliono fare nulla. Vogliono soltanto i crediti e prendere il diploma. Buonasera a tutti. Ma poi tu che cazzo sei? Lei ha preso casa dall'altra parte del campo, vero? Sai come chiamano quel posto lì? Lo zoo. Negri, spacciatori, c'è di tutto qua davanti. Dobbiamo mandarli via! Bravo, e non lo dico soltanto io, ma dobbiamo farlo tutti insieme. Libertà! Lascia stare lo zoo, Nicolás. Tu, il negro, ce l'hai in classe. E l'ero del culo come te. Qui dentro ci sono delle regole. Regole che tutti quanti devono rispettare. Prima regola. Torna a campo! Nessuno tocca nessuno. Nicolás! No, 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 no. Zitti da tutti quanti fermi, muti insieme. Abbiamo a sentirti in balanza. Noi dobbiamo rispettare le regole e continuare a fare il nostro lavoro. A me non me ne avrei confesso! No! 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 Non siamo il topo, il mio balcone è San Pietro! Questa scuola non ci insegna niente. Lo so. E tu ci hai promesso che ci avresti aiutato? Sarà perché ho la sguarda di me. Con questi ragazzi non devi fargli la guerra. Hanno solo paura. Come un sasso in uno stagno E tu ci hai promesso. E tu ci hai promesso. E tu ci hai promesso. E tu ci hai promesso.